C'è permesso? Buongiorno. Dottore, c'è per... Buongiorno. Dottore... Vabbè, poi saluto, va. Dottore, è la mia cartella quella? Mi fa una faccia così seria, mi sta facendo preoccupare, mi stanno sudando i mani. Ma che, è una cosa grave? Ma grave per modo di dire, grave o grave grave? Grave grave. Ma grave grave camoro o grave grave campo? A chi tocca no signore, noi che possiamo sapere, certo. Dobbiamo no signore, certo. Allora, veniamo a noi. Lei si chiama? Io mi chiamo Litterio. E il cognome? Scalisi. Come hai campato fino ad ora io? Come hai campato? Sa una cosa? Signor Latterio? Litterio. Io ho come la sensazione di averla già vista da qualche parte. Già, certo, siamo soldi. A televisione, ma vista a televisione. Ah, sì, certo, adesso ricordo. Ecco. Lei è il tecnico che mi ha installato il digitale terrestre. Me lo ricordo, sì, è lei. No, non si ricorda. Dottore, non mi ha visto. Lei non mi ha visto per la televisione, lei mi ha visto nella televisione. Mi dispiace per lei, ma io non guardo mai la cronaca nera. Che c'entra la cronaca nera, no? Insieme. Ah, bene, adesso ho capito. Associazione a delinquere, bravo. No, ma che c'è? Ma che sono delinquenti? Scusi, il cappellino, la rosa. Ah, adesso è chiaro. La parola magica chi è? La rosa. Certo che ho presente. Ecco, quindi sì. lei sta insieme con questa signora Rosa. Bene. No. Che cosa rappresenta per lei? Chi è? Sua madre? Cui? Lei vuole avere rapporti con sua madre? Scansatene, che sta dicendo? Edipo. No, Litterio. No, Edipo. Lei conosce il complesso? Sì, un complesso conosci. I Binzi, i Pooh, i cugini di campagna. Allora, facciamo così, mi parli di questa signora Rosa. Non è una signora, è un uomo, si chiama Salvo. Poteva dirlo prima, adesso è chiaro. Certo. Quindi un certo Salvo che si fa chiamare Rosa. No. Un caso di omosessualità repressa, insomma. Ma che dici? Lei è un trans? No! Lei è gay? No! Lo è questo Salvo? Ora lei mi sta facendo una domanda alla quale io non è che ci so rispondere. Non certo tanto buono non mi pare, Però con me, sa, mai lui si è comportato, mai un'allusione, mai una carezza, mai allungato una mano, mai. Ma lei avrebbe voluto? Sì. No! Certo. Ma io per forza devo essere... Io non so niente, per carità, però... Allora no. stia tranquillo, lei è venuto qua perché ha dei problemi. Io ho dei problemi. Allora, si rilassi, è seduto, va benissimo, mi esponga ai suoi problemi con calma. Io ho un momento di mancamento, dottore, c'è un periodo di tempo che mi sento stanco. Ma riesce a mangiare, a dormire? No, quale? Non mangio quasi più niente, non dormo così. Inappetente. Inappetente. Potente, già patente là, io ormai ho quasi 40 anni. Io sono sempre triste, io per avere un momento di gioia, dottore, sa perché vai a fare una passeggiata a Piscaria, una passeggiata a Piazza Duomo, a Piazza Università, oppure me ne gira a Trizza, a Faraglione, a Cicastello, oppure me ne devo chiamare sopra dell'Etna che mi piace. Ma sono un momento di gioia, un mare di tristezza. Capisco benissimo. Senta, signor Lattario, mi dica una cosa. Lei che lavoro fa? E chi sei? Che io faccio... Me ne parli. Io faccio uno spettacolo. Me ne parli. Ci stai parlando. Ci stai parlando. Come ce ne parlare? Me ne parli. Io faccio lo spettacolo, io faccio l'attore, io faccio ridere, io sono un attore comico.
E lei capisce, un attore comico che è triste, che è disincantato, che è una cosa assurda. Certo, è paradossale. Bravo, è paradossale. E vedere un attore comico che è triste, che c'ha un mancamento, è paradossale. È come immaginare, che saccio, Venezia senza la laguna, Pisa senza la torre di Pisa, Roma senza un papa. Ora è così, giusto per dire, va. Oppure che so, oppure immaginare, che saccio, Catania senza di montagne di munnizia che si accucchiano dall'angolo delle strade, che poi ci danno a fuoco, del rigagnolo di fumo che appestano l'aria. Bene, adesso è chiaro. Vede, da una prima analisi così sommaria, il suo malessere scaturisce da un disagio interiore. Vede, in realtà, lei è un uomo triste, un uomo infelice. E che sto giudizio io? Ma dire perché, scusa? Se mi lascia parlare glielo spiego. Lei ha detto prima che è un comico. Sì. Un attore comico. Sì, la gente ride con me. È sicuro? Io sono iscritto all'Embars. Ah, bene, quindi lei lavora? Certo che lavoro. Bene. E quando è stato l'ultima volta in scena? Me lo dica. Me lo dica, me ne parli. Ieri fece spettacolo bellissimo a Marsala. Uno spettacolo di grande successo, sapete, la gente si ammazzarono delle risate, stavo in forma, sapete lei quando i troppe risate in da sala poi diventano sofferenza, che la gente di troppe risate ci dolgono i sangue, io sentivo basta, e ad un momento preciso che rosa più due battute di chi di amici ideali, non sentiscono male due femmine. Appena sospennero lo spettacolo, venne la Croce Rossa, chi di 118 si ha portato allo spettacolo, poi chi dall'ambulanza si sono riprese per fortuna, e come arrivavo a pronto soccorso adesso c'ho carabinieri, chi lo voleva con ragione. Ci si dice che cosa è stato? Un incidente stradale? Dice no. C'è stato un incidente domestico? Dice no. È stato un tentativo di aggressione? Dice no. È stato un tentativo di violenza? Dice no. Dice allora che cosa è stato? E dice no. Dice, ne stavo morendo uno spettacolo deleterio, già stavo morendo dei risate, dice, all'improvviso che sto disgraziato abbiamo due battute micidiali e non dissimo male. Oh, non mi devo suonare di fida. Stia tranquillo. E quindi già i due battute più belle, queste ne posso dire più, manco stasera posso dire. Ah, no? Perché certo, lei sa come funziona, prima te tu non hai diffida, se tu fai un'altra volta lo stesso reato, c'è l'arresto. Addirittura. A me che rischia, a galera per due battute. Qualcuno mi può dire, dice, ma siamo catra di noi, ci conosciamo, dice, ce la gli raccontare ai carabinieri. Ma tu metti che c'è, nella sala c'è qualche carabiniere. Certo, io da battuta non la capisce, magari che c'è. Però, metti che mi capita un carabiniere intelligente, non sono consumato io, non mi arrestano? Stia tranquillo. Allora, vede, lei deve vedermi la persona che lo aiuterà a risolvere i suoi problemi. Grazie, dottore, ce n'ho bisogno. Allora, tranquillamente, si rilassi e mi parli adesso del suo rapporto con le donne. Mi parli del suo rapporto con le donne adesso, me ne parli? Sì, bene, dottore, io piuttosto preferirei sempre, se lei è d'accordo, perché il medico è lei, parlare del mio rapporto con le donne come era, piuttosto che come è. Va anche bene, me ne parli? Perché ora mi sento male, capito? Il suo rapporto, me ne parli adesso, me ne parli? Come era con le donne? Me ne parli? Mi sta facendo venire l'ansia lei, dottore. Lei invece di rilassarmi, dottore, mi creda, ora non per la gara maucca, perché dice che io atti di vandalismo non ne saccio fare. Io non mi vanto perché è la verità, ma io che femmine normale sarbaggio. Io una specie di... lei ce la presente una mandria di elefante quando si scatena da giungla e scippa, vuole spiana montana. Questo lei? Questo io. Non pare, vero? Ma... io quando mi ci metto che mi esce un fumo do naso. E se mi carico forte, fumo da ricchi, non inquino, l'ho fatto analizzare, è vapore acqua, non inquino, perché quando io faccio il complesso sessuale, a mia temperatura mi arriva a 42-43. Perciò la pelle è infuocata a contatto con l'aria quaglia e diventa vapore acqua.
Lei non ci crede, dottore, ma io assai me ne hai picchiato scantichi i femmini. Io di prima quando arrivano, lo sapete come sono i femmini che si sentono tutte cacocciola, no? Arrivano tutte spavalde, sbaldanzose, e allora sono qua, fammi vedere, ho sentito dire, e allora mi hanno raccontato, vediamo sto fenomeno, stiamo perdendo tempo, guarda che me ne vaio.